Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio di oggi sulla intenzione di voto politica nazionale. Fratelli d'Italia perde lo 0,5 ed è al 28,7. Il PD guadagna lo 0,2 ed è al 20,5%. Il Movimento 5 Stelle perde l'1,3% ed è al 15. La Lega perde lo 0,4 ed è al 9%. Azioni Italia Viva guadagnano lo 0,2, sono all'8,6%. Forza Italia guadagna lo 0,5 al 7%. Alleanza Verdi e Sinistra guadagnano lo 0,2, sono al 2,8. Italexit è costante al 2,4. Più Europa perde lo 0,1 ed è al 2,1. Noi moderati sono costanti allo 0,5. Altri partiti tutti messi insieme perdono lo 0,1. Sono al 3,4. Indecisi astensione 35%, in crescita del 2,2%. Vediamo che il centrosinistra è al 25,4 e il centrodestra è al 45,2%. Grazie a tutti e buon proseguimento di giornata.